l'italia che vorrei assomiglia alla versione migliore di me quella che nonostante tutto ha ancora voglia di cambiare le cose per la mia famiglia per i miei amici e per tutti senza distinzione l'italia che vorrei crede ancora alle cose vere e ha smesso di trovare le apparenze interessanti quello che vorrei è un paese che ci mette tutti sullo stesso piano e che non guarda da dove veniamo l'italia che vorrei io è libera sempre che ci rende liberi di essere noi stessi contraddittori diversi deboli e folli ci lascia sbagliare senza giudicare è un'italia che accoglie che coglie le opportunità e scioglie le formalità è calorosa e abbraccia tutte le nostre storie anche le più difficili da raccontare in qualunque lingua siano scritte lei le prende e ne fa tesoro l'italia che vorrei è il posto in cui la giustizia è più di uno slogan sui muri puoi vederla prendere vita nelle strade ogni giorno è un'italia che parte dagli ultimi per non rischiare di dimenticare nessuno perché solo così può essere giusta difende le nostre ambizioni perché sono anche le sue è l'italia degli amori degli abbracci dei cori l'italia che vorrei è già qua fuori Pagiotra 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 Grazie a tutti.